Dopo il jingle mancano una ventina di secondi alla partenza della quarta corsa, una prova per anziani di categoria CD, sono in 6 dietro le ali dell'Autostart, in una corsa in cui Kinky Rain è favorita, numero 3 dello schieramento, Roberto Ruvolo in salchi e al training di questa figlia di Massolil. L'alternativa è Speranza SSG con il numero 6. La figlia di Timo Co, allenata da Gennaro Casillo, interpretata da Vincenzo Luongo. La terza forza in campo, Fetonte SL, Lorenzo Baldi, in salchi al 5 anni da Nuncio. Macchine in movimento, 1 Alessandro Bar, Karim Berri, 2 Cayman, Davide Angeletti, 3 Kinky Rain, Roberto Ruvolo, 4 Fetonte SL, Lorenzo Baldi, 5 Dio che bella, Alberto Garruto, 6 Esperanza SSG, Vincenzo Luongo. Allenamento che va a completarsi sulla curva di sinistra, non fa partenza Esperanza SSG che non tocca praticamente mai l'ala, con cautela anche Cayman e Kinky Rain a schizzare fuori dalle ali dell'Autostart al comando, alle sue spalle Alessandro Bar, di fuori Fetonte SL che cerca una posizione in corda che non trova per l'inserimento di Cayman, poi Dio che bel e Speranza SSG. Sulla prima curva Kinky Rain guida il gruppo disposto in fila indiana perché Fetonte SL ha ripreso in mano per mettersi in ultima posizione, così gruppo allungato da Kinky Rain che ha il comando, alle sue spalle Alessandro Barra, terza posizione per Cayman che precede Dio che bel che si scopre, poi Esperanza SSG e quindi Fetonte SL. 33 per i primi 400 metri di gara da parte della figlia di Massolil che continua liberamente al comando, 600 iniziali in 46,6. Si viene al passaggio sotto alle tribune con Dio che bel che gradualmente arriva al salchi della leader Kinky Rain, quale continua in vantaggio. Si volta Roberto Ruvolo per controllare le posizioni degli avversari, Speranza SSG rimane in seconda pariglia alle spalle di Dio che bel. Alessandro Barra è acquatato in corda avanti a Cayman e Fetonte SL. Chilometro in 1.16.1 da parte di Kinky Rain che continua in vantaggio, alle sue spalle sempre Alessandro Bar con accanto Dio che belle, Speranza SSG che sembra volersi mettere in terza ruota anticipando lo spunto di Fetonte SL. Quando siamo a 400 dalla conclusione Kinky Rain inizia ad accelerare, addirittura 13.8 la frazione della retta di là, Speranza SSG che spara il suo parziale scavalcando Dio che belle, portandosi sulla testa della corsa Kinky Rain che però ora ha cambiato marcia all'ingresso dell'addirittura d'arrivo, c'è un 28 questi 400 metri, Kinky Rain è in vantaggio, Speranza che prova ad arrivare al suo esterno, Kinky Rain è in vantaggio, ci prova Speranza SSG, ma Kinky Rain ha messo in carniere la vittoria. Al secondo Speranza SSG, al terzo finisce bene Cayman, 28,4 per la chiusa, 56,9 per gli ultimi 8 per il successo di Kinky Rain. Roberto Ruvolo guida i training per i colori di Gianfranco Pozzobon, vince la 5 anni da Massolil e Alexia AS. Si impone in cost to cost, Speranza SSG corre bene, bello spunto di 450 metri fa suo il secondo posto, al terzo dalla corda sbuca Cayman.